passo dalla danza. Tu guidi, la guida non segua Bacco. Chi troppo alza il piede dalla terra non può evitare il crollo. E non urtare le colonne della vittoria. Vittoria! Gridano in questa città piena di pazzi. Il cieco segue colui che vede, ma è seguito da un altro ancora più cieco. Che c'è? Che mormori di malumore sulla guerra? Perché tu danzi, pazzo, prima della vittoria? Vecchio testardo! Visionario di ciò che non esiste! Non vedi le colonne della vittoria che si innalzano qui intorno? Io non vedo, ma la mia mente resta chiara. Tu non ami le feste! Subito ci apostrofi con lingua che spaventa! Lo spaventoso! Ho visto l'orrore! Tutto l'orrore! Udite l'auspicio degli uccelli per Tebe, che è così ubriaca per la fresca vittoria! Assordata dalle tonanti grida delle danze di Bacco! Sedevo sul mio antico seggio e davanti a me un porto d'uccelli d'ogni sorta, uno stridio. Sentii muoversi per l'aria un tumulto assassino, un infuriare, uno straziarsi di artigli divorati in lotta, pieno di paura. Esaminai gli altari accesi sul momento, ma non trovai fuoco propizio in nessun luogo, solo un fumo oleoso che si alzava e gli ossi delle vittime offerte si vedevano spaccati in mezzo al grasso. Cattivo segno! Cattivo segno? Cattivo segno! Cattivo segno, un giorno di vittoria, una notizia che divora la gioia. Questa è la mortale spiegazione dei sacrifici. Shhh! Muti! Incomprensibili. Creonte! Creonte! Creonte, sei tu che contagi la città, perché gli altari e i focolari sono stati profanati da cani e uccelli che si sono saziati di Polinice, il figlio di Edipo, miseramente caduto. Per questo non suona il grido degli uccelli bene augurante che hanno divorato il grasso di un morto. Creonte, un tale fumo non è gradito agli dèi. Cedi al morto e non perseguitare chi non è più. I tuoi uccelli, vecchio, ti volano come ti conviene. Lo so bene, anche per me hanno volato. Dell'arte profetica e delle sue cose non son proprio ignorante, perché non sono avaro. In tasca oro dell'India o elettro dei Sardi, ma sappi, io quel fifone non lo farò seppellire. E i contagi del cielo, vecchio, io non li temo. Io sono troppo vecchio per farmi corrompere.
ho così poco tempo. Nessuno è tanto vecchio da non voler diventare ancora più vecchio. Lo so, ma so anche altro. Dillo! Tiresia! Signore, lascia dire il veggente. Dillo, se vuoi, e non mercanteggiare. L'arte indovina tutta. Ama molto il danaro. Si dice che l'offrano i tiranni. Se uno è cieco, morde nella moneta e sa... è argento. Mai vorrei che l'offrissi a me. Nessuno sa cosa la guerra lascia. Il denaro, i figli o il potere. Qui non c'è più guerra. Sei sicuro? Ti ho fatto una domanda, e poiché, come dici, non so niente, devo chiedere in giro. Poiché non vedo nel futuro, come tu dici, dovrò guardare nel presente e nel passato, e in questo modo io resterò un veggente. È vero, vedo solo quel che vede un fanciullo. Oh. Vedo! Le colonne della vittoria sono di bronzo troppo sottile, perché mi dico si fabbricano ancora troppe lance. Vedo che per gli eserciti si cuciono ancora troppe pelli. Mi dico viene l'autunno. Vedo che si mettono i pesci a seccare. Sarà per un quartiere d'inverno da sfamare, mi dico. Ma io pensavo che ciò accadesse prima della vittoria. E adesso non verrà il bottino da Argo col bronzo, il pesce. Shhh. Ovunque ci sono guardie. Se sorveglino molto o poco, non lo sa nessuno. In casa tua c'è una grande discordia. E non il normale oblio che segue un'impresa felice. Si dice che Emone, figlio tuo, sia andato via sconvolto perché hai gettato Antigone in un crepaccio nella roccia. Antigone, che voleva innalzare una tomba al fratello Polinice, che tu hai lasciato insepolto perché ribelle contro di te. Ah! La tua guerra! Ti so crudele, e tutto avvolto in crudeltà, e poiché non sono istupidito dai soldi, ti faccio ancora una domanda! Perché tanto spietato? E ti facilito la risposta? Forse il bronzo ti manca per la guerra che hai fatto di tanto stolto e malvagio perché tu debba continuare nella follia e nel male. Oh, lingua di forcuta! Peggio se ne avessi mezza di lingua, ma adesso ho la risposta, doppia, ossia nessuna. Unisco il niente al niente e grido. Il malgoverno reclama uomini grandi e non ne trova! La guerra gonfia e spezza le gambe! La crudeltà chiama la crudeltà! Il più vuole sempre il più! E finisce nel nulla. Io mi sono guardato indietro e intorno. Guardate voi, avanti, e non ridite.